il collone e la natura in Italia che buone che va riesce a tenere botta Endrick di spalla arriva col servizio e scuola in croce con un pallone tagliami sul primo pallone non arriva e poi solo saletta a colare e supera dentro il tuo rimacchio è uscito cerca di prima il pallone che trova immobile vuole tornare con il testo la prima occasione per l'Italia poi ancora con un paio di dei fanni esce l'Irlanda da andare avanti Vecchina era il calcio di migliora Vecchina portando il cuore non poteva essere nettamente il calcio di migliora Vecchino rientra cerca tra persone mazzazza questa è la sua giocata alta di poco sopra di traversa Vecchina vuole girarsi si riguarda lontana Diamo lotta dicono il giocatore per bloccare la buona mia con le man Diamo lotta cosa fai in avvenuto acceda ancora in signe due limpi che in signe guarda sul destro poi in signe c'è il calcio di pulizzo l'Irlanda Rosano guarda Sidi Buc i tuoi tempi Vecchini grande trovacchi di carattere dell'Irlanda Ullamana prova il traversale e l'Irlanda merita con il montaggio dei medi in vincere loro ed è poi il pista finale l'Irlanda va a prendersi con un'interproccio del suo popolo vince il 0 l'avanti d'Italia passando a tavoli di finale l'Irlanda